Fantastico, la mia navicella è sparita Pare che io sia bloccato Come mai non ha bisogno delle bombole per respirare nello spazio? Sai, la stessa cosa me l'hanno chiesta le suore spaziali dopo che ho salvato loro e una navicella piena di orfani dal kazoo gigante dello spazio Suore spaziali? E orfani? Mi trovavo di pattuglia nel settore delta quando ho sentito il grido debole di un bambino C'è della roba forte qui E' il grido d'aiuto di suore spaziali? Arrivo signorine! Premi il tasto cerchio per usare la mia fidata pistola C'è Weather Men Adesso E' è rinno E' un bar Che cosa sta stare? E' un allerga quadrato per scagliare un pugno eroico qualche bel colpo e quel satellite sa la storia un duro giorno di lavoro signorina un pugno eroico Grazie a tutti. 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 Un duro giorno di lavoro, signorina. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.